le stagioni del cuore piove potrà piovere in eterno non mi importa dico sul serio con te il mio cielo non ha più alcuna nuvola sole sempre e solo sole rovente da far spaccare anche le pietre è stato così per caso che il ghiaccio del mio tremendo inverno ha incontrato il sole della tua meravigliosa estate io troppo fredda e tu troppo caldo insieme abbiamo dato vita alla mite primavera siamo l'equilibrio della vita io apprezzo solo la neve e tu il vento caldo ma guardiamoci adesso raccogliamo insieme questi meravigliosi fiori che ci inebriano di straordinari odori è stato così per caso